Che bella gente! Che bella gente al tempo della liberazione, gente che torna a voler bene, volti provanti dal dolore ma solidali e sinceri, o anche avversari ma con dentro il cuore tutta un'Italia da ricostruire. Che bella gente con l'entusiasmo di chi rinasce, che insieme cresce con le miserie e le canzonette, con i nonni ladri di biciclette, nel pensionato e il mendicante, che bella gente! Che bella gente che ha immortalato gli anni sessanta, gente che ride, balla e canta, le notti allegrano una piena e il frigorifero in cucina, di quel sorriso incerto e un po' paterno del leggendario Mike Buongiorno. Che bella gente con le ragazze piene di ardore, con certe cosce e un sederino che fai impazzire, che dopo tutto del vendicante non te ne importa quasi niente. Che bella gente! Che bella gente che ha rinnovato tutto il costume con una gran rivoluzione, capelli lunghi del maschietto, dal proletario al baronetto, e poi esplode la minigonna che è anche l'inizio della nuova donna. Che bella gente col proprio ego sempre più vivo, dal nuovo divo al milionario al grande artista, che vanno tutti da un analista, più interessato che interessante. Che bella gente! Che bella gente che ha inaugurato gli anni settanta, con una sfida non violenta, fatta di fiori nei cannoni e di buonissime intenzioni. Gente che arriva al proprio orgasmo, tra un tiro d'erba e un po' di femminismo. Che bella gente col desiderio di cose nuove, che insieme vive il grande sogno con qualche eccesso. C'era anche Frank Zappa al cesso, che sconvolgeva il ben pensante. Che bella gente! Che bella gente che brulicava in ogni piazza, come fosse un'altra razza, con il coraggio di un progetto per rivaltare proprio tutto, sia nel sociale, sia nel sesso, con cechevara e il fazzoletto rosso. Che bella gente negli anni tragici del terrore. Gente che muore, fa morire senza ragione. E nelle case tutto un paese, nella tensione più acchiacciata. Che bella gente! Che bella gente che pascolava negli anni Ottanta, senza lasciare mai un incontro, con l'ottimismo dell'italiano, che ci ha portato così lontano. Un paradiso dove quasi tutti avevano gli occhi dei ricchi. Che bella gente che scopre l'arte del rubacchiare, col disinvolto trionfare di qualche genio, che al suo confronto il grande Arsenio è diventato un dilettante. Che bella gente! Che bella gente quella di ora, con i suoi modelli, i gran tatuaggi, i vari anelli, un po' bruttiti fuori e dentro, con la pretesa di essere contro. A imitazione dei rocchettari, che lo sanno tutti che sono migliardari. Che bella gente che ogni giorno ci ha di fronte, con quell'aspetto quasi innocuo, indifferente, con dei problemi così meschini, che ti potrebbero fare greare o per invidia, o per vanità, o per poche lire. Che bella gente che ogni sera ci ha di fronte, ipnotizzato da uno schermo fluorescente, con dei giochini tra i più cretini, e il conduttore così allegro e commosso, che più è imbecille, più è schifoso, più ha successo. Che bella gente che io incontro raramente, a una mostra, in un teatro, a un ristorante, sono capaci di cose atroci, sono così bravi a non scoprirsi, a lasciar fracce, ma è tutto scritto nei loro gesti, nelle loro facce. Che bella gente sono costretto ad ascoltare, voglio dire, gli intoccabili maestri del potere, che mi raccontano con orgoglio, che grazie a loro l'Italia va sempre meglio, proprio loro così mischiati, con dentro un'anima repellente, e con in testa niente. Che bella gente, che bella gente, che bella gente, che bella gente, con le miserie del mondo intero, che sta vivendo il suo futuro, con le speranze l'ideale di un incantesimo virtuale, assaporando la poesia di un mondo nuovo, pieno di idiozia. E se fuggite in una casa in cima a un monte, scegliete un posto che sia davvero disinfestante, che per errore potrebbe entrare un po' di odore del presente. Che bella gente, che bella gente. Bravo! Applausi! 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 Grazie.